Ciao a tutti, io faccio questo filmato, ho urgenza di pubblicare perché sono veramente spaventata, anzi siamo E spaventate. anche io. Io proprio ho visto la paura negli occhi del mio figlio a poco tempo fa. Allora, ricapitolando la situazione, ok? Un anno fa, ad ottobre, ho scoperto un consulto telefonico falso fatto dal padre del mio figlio, dove una presunta, consulto della guardia medica di Cembra, fatto da una dottoressa che adesso non mi ricordo il suo primo nome, comunque il secondo era Casale, che mesi dopo ho scoperto che Casale fa parte del gruppo, dell'associazione del gruppo del medico di base che io avevo scelto per il mio figlio e che io mi sono lasciata anche perché il medico in sé mi piaceva, non mi piaceva la sua segretaria, non mi piace fino adesso. Però comunque sia, è della stessa associazione di quell'ufficio di questi medici, ho scoperto mesi dopo. Comunque sia, io dopo tanti episodi, perché non è stato uno, ci sono stati tanti episodi di comportamenti strani dal suo padre, eccetera, e ho detto no, basta. Io ho chiamato i carabinieri per fare allontanare il suo padre. Qual è il problema? Perché appunto il mio scopo era allontanare il suo padre perché per la pericolosità negli anni, le piccole cose che andavano ogni volta più pericolose. Ma come ho sempre detto, io non sono un mulo che vive di utopia, no. Allora, Cos'è l'utopia? adesso non ho tempo da Ok. spiegare. Allora, io non vivo di utopia, ok? Quindi il mondo è fatto di una collocazione sociale e economica, ok? È questa la grande verità. Tu vali il nome della tua famiglia, tu vali i soldi che hai in tasca, tu vali la collocazione sociale che sei. È così da quando il mondo è mondo, ok? Quindi io non avevo la minima intenzione di fare il mio figlio avere un padre carcerato. Quindi io ho sempre cercato di risolvere le cose di modo che ognuno facesse la propria strada, ok? Mantenendo equilibrata la situazione per lui, di modo che lui non sentisse tanto non ci fosse dei traumi da nessun punto di vista, ma principalmente quello socio-economico, perché alla fine è questo che conta, la tua posizione sociale, i soldi che hai in tasca, ok? Ah, dettaglio, non ho paura di parlare davanti al mio figlio perché io non so voi, ma tutte le cose che sono successe a me, c'era un mio figlio. Io non bisogno dare una versione dei fatti a mio figlio perché lui c'era. Anzi, in molti momenti è stato lui a difendermi. Quindi, assim, io non bisogna raccontare una storia per mio figlio perché lui c'era, ok? Quindi io ho detto a lui, vai che parlo io con i carabinieri. Però qual è il problema? Che in quegli attimi che lui è uscito, lui si è creato tutta la sua versione dei fatti e di lì dopo è partito delle cose senza che io sapessi, basato nella sua versione dei fatti e con l'appoggio delle famose femmine a due neuroni. Fatto sta che ricordiamoci che quando tutto ciò è successo, la situazione era questa. Lui aveva un stipendio pignorato dal 2023, ok? Dal 2023. Quindi gli rimaneva solo 800 euro. Io lavoravo per la San Carlo, ma non cooperativa, io lavoravo per la Uniships, la multinazionale di Milano. Tutto sommato, io guadagnavo bene, stavo crescendo nella mia postazione, ero riuscita ad organizzarmi, però nei 2 anni che ho lavorato lì, invece di pagare i miei debiti, io ho cercato di aiutare lui perché molte volte ho chiesto a lui, dai, separiamoci, però lui diceva, no, ma io non ho soldi, io non ho soldi.
Io ho anche detto nei filmatini, come in passato, nel 2015, lui mi aveva aiutato, mi sembrava normale aiutare per due ragioni, un po' per restituire il favore, secondo perché era il padre del mio figlio. E, ripeto, non avevo la minima intenzione di vedere il padre del mio figlio nella situazione che lui ha messo me e di conseguenza il suo figlio nel degrado sociale più assoluto, perché siamo in un disagio sociale più assoluto. Comunque, il succo è questo, quindi gli accordi erano, dettaglio, io era cointestaria del contratto di affitto, la scheda anagrafica era mia insieme ao mio figlio, perché l'assenso io avevo per Ottavio fare parte del mio nucleo familiare, il nucleo familiare era mio, io ero la intestataria della scheda insieme a mio figlio, suo padre è venuto dopo. Quindi io non avevo motivi per uscire di né io né Ottavio avevamo motivo per uscire di quella residenza. L'ho fatto solo perché quando ho visto il suo padre non ha voluto venire a prendere le sue cose, ogni volta diceva no, voglio venire, ma alla fine era solo una scusa per cercare di litigare, chiamava subito i carabinieri per dire che io ero in incandescenza. Io non capivo, lì per lì io non capivo, però dopo ho capito tutto, quando ho letto gli atti, faceva parte tutto di una messa in scena. Quindi loro hanno messo in atto delle azioni per portare alla situazione che siamo adesso, cioè che per la denuncia di maltrattamento e sottrazione di minore, che ripeto era falsa, è falsa, per tutti gli effetti è falsa, però con quella scusa la femmina Nadia ha avuto la femmina Nadia insieme all'assistente sociale di Lavisi che è indietro a lui, ha avuto la scusa di portare Ottavio nel minorili, ok? Però molto probabilmente loro hanno pensato così, dai, lei avrà paura, riusciremo a neutralizzare lei, perché lo scopo finale, eu ho capito cos'è, assim, come ho sempre detto, il scopo finale era farmi passare per una persona con problemi, perché essendo lui due cose loro risolvevano. Allora, prima di tutto neutralizzava tutte le verità che io so della sua famiglia e che però devono rimanere nascoste perché è generazionale e loro sono tutti con in mano in pasta alle istituzioni. E se quelle cose non rimangono nascoste, di sicuro ma alla fine di quello che stiamo vedendo, oramai, come aveva detto uno dei poliziotti, oramai all'ordine del giorno non da oggi, da sempre, principalmente nel sud. Quindi loro potevano azzitirmi, guadagnare soldi sopra, perché se tu hai dei familiari con dei problemi, tu guadagni sopra di permesso, di una serie di cose, perché il problema è proprio questo, che lui ha iniziato a frequentare delle persone, sì, lui conosceva, però ha iniziato a frequentare delle persone che vivono di queste cose, di assistenza sociale, di aiuti sociali, insomma, di questa gente. Insomma, io no, io qua sono 13 anni che sono in Italia, sinceramente la prima volta che io faccio la domanda di, come si chiama, di assegno unico provinciale, la prima volta, e l'assegno unico nazionale, io ho avuto da quando ho lui, ma io non ho fatto per me, ho fatto per lui, perché io, Carla, non ho mai preso una retta di, come si chiama, quelli là, di cittadinanza, anche se avevo diritti. Insomma, guardi, io dell'assistenza sociale non ho mai voluto sapere, eccetto in un caso specifico, ma appunto nel giro di 2 o 3 settimane me ne sono liberata di loro perché ho capito che tipo di ambienti era e non è ambiente per me, non ce la faccio proprio. Insomma, e quindi adesso noi siamo in questa situazione che effettivamente o mio figlio rischia di andare in una struttura, ma non perché la sua mamma sia pazza o qualcosa del genere, semplicemente perché sono stati messi in atto
degli atti falsi, delle dichiarazioni false, e che ogni volta, e Ottavio è testimonia perché molte volte è venuto lui con me in caserma, i carabinieri stessi hanno accopertato le cose, assim, i fatti. Molto probabilmente, come ho sempre detto negli altri filmati, perché il suo padre si era candidato a consigliere comunale alla scheda politica di Lavisi insieme a Gianni Brissolin, che non è un chiunque Gianni Brissolin. Indietro a lui c'è ancora altre cose. Quindi il punto è che io e mio figlio siamo molto spaventati perché oggi ha suonato, oggi è domenica, sì no, siamo spaventati perché? Perché io non, sì, ho trovato tanti lavori, ho lavorato qua un po', però mesi scorsi io proprio non sono riuscita a trovare niente che io potessi conciliare con lui. Un po' perché io non so se è chiaro che con questa pressione psicologica create un stato di ansia assim, involontario. A me che sono adulta, figurati a lui. E la mia priorità è un mio figlio. Quindi se o mio figlio ha paura di andare a scuola perché ha paura che dopo io non venga a prendere lui, ma non perché io non ho voluto, ma perché li portano via dall'altra parte, è logico che io non obbligo mio figlio ad andare in una scuola che tra 2 anni è ancora lì. Piuttosto, ok mio figlio, sei più felice di stare qua, então stiamo insieme, visto che comunque la probabilità che le streghe arrivano è grande, vabbè, passiamo il massimo di tempo insieme, godiamoci i nostri momenti. Fatto sta che da 3 settimane io avevo iscritto al padre di lui, io avevo anche fatto il filmatino, avevo iscritto alla sua nonna, a dire vero, per dire al suo padre che io non avevo il soldo dell'affitto, che lui anticipassi novembre-dicembre, così che io potessi pagare l'affitto. Perché per il mese di dicembre ci sono altre soluzioni. Era il mese clou, era quelli. Non hanno dato parola per risposta. Morale della storia, non ho pagato l'affitto, la padrona di casa è arrabbiata, con tutta ragione. Lei è arrabbiata, già questa mattina mi ha chiamato, io non ho risposto perché cosa vuoi che io già detto, assim, quello che io dovevo dire, ho già spiegato. Ho detto, guarda, ho già fatto la richiesta al giudice che lui faccia al suo papà restituire i soldi che ho speso da ottobre a giugno, perché in verità lui ha iniziato a dare soldi da agosto, quando io ho fatto la denuncia a luglio, che ho fatto la denuncia solo perché io avevo scoperto che lui mi aveva denunciato, perché ripeto, il mio scopo non era trascinare mio figlio a una famiglia disagiata, no. E oggi anche parlando con mio papà, lui ha detto, ma perché fare queste cose? Non c'era un minimo bisogno di arrivare a questi livelli di bassezza, proprio di bassezza. E morale della favola, finché io potevo pagare l'affitto, penso che loro non potevano fare niente, però ovviamente senza pagare l'affitto, avendo mancato a scuola, con tutte le altre cose, perché c'è una pressione molto grande, principalmente da parte delle femmine, loro non sopportano vederti libera. Io sono terrorizzata delle femmine. Mamma mia, ma mia Nossa Senhora, não, invece di aiutare le femmine, no, loro Peggiorano la situazione. peggiorano la Forse situazione. ancora di più di maschi. Sì, loro dicono che si preoccupano con il bambino, no, i maschi si preoccupano con il bambino, perché un maschio non ha Un maschio togliere vero. un maschio vero, l'ultimo pensiero di lui è togliere il bambino dalla sua mamma, principalmente quando la mamma è una come me, non beve, non fuma, insomma, sono vegetariana, tipo, guardi, non ho parola, mentre le femmine sono in un accanimento contro di me che io mi chiedo, ma mia figlia, mi puoi dire che cosa ti ho fatto?
perché io non capisco questo accanimento, non capisco proprio. Aí poi anche ho scoperto che probabilmente anche il loro accanimento è perché negli atti io ho letto che lui ha dichiarato che mi aveva dato 6.500 euro per le mie spese. E ho anche fatto un filmato, non è vero, i soldi che entravano nel mio conto, che per caso provenisse di lui, avevano un scopo preciso. Ogni cosa era direzionata delle, magari fosse per il mio, fosse per mie spese personali. Io ho iniziato ad avere il diritto di comprare una scarpa per me, che è la stessa che vedete adesso e che fa pena, che è la Timberland, ma che adesso è proprio bruttina, sto cercando un modo di cercare di migliorare il suo aspetto. Io ho avuto diritto di comprare una scarpa per me dopo che stavo lavorando per la San Carlo, quindi se io devo ringraziare qualcosa, io ringrazio a San Carlo, eu non ringrazio a lui mi ha fatto passare 8 anni di scarsità, di violência psicologica, di ogni cosa, e che quando io finalmente ero nel punto di mettere la mia vita equilibrata novamente, perché mio figlio aveva raggiunto un certo livello di crescita. Insomma, quando le cose potevano andare in armonia, la sua invidia è stata talmente grande insieme a questa gente che lui ha iniziato a frequentare, che ha distrutto tutto, ma il principale non ha distrutto ha distrutto la mia vita, ma principalmente la vita di questo bambino. Quando poco tempo fa ha suonato il campanello. Allora, per arrivare nel campanello devi prima suonare il citofono. Se suoni il citofono io riesco a vedere chi è, ok? Chiunque abbia suonato, ha suonato direttamente qua nel campanello. Io ho guardato dall'occhio, però si vedeva male, ho visto solo che era un signore anziano e sembrava una divisa, sembrava, non sono sicura, ma sembrava quella della questura, però anche un po' vecchia, perché quella della questura adesso è un po' più moderna, né? Sembra, sai quelle divise vecchie? Ovviamente io non ho aperto, ha suonato 2 volte. Io non ho aperto per il principio che sono da sola a casa, lui è un minorenne e perché io vedo queste cose che i bambini dopo appaiono morti e danno la colpa a madre, anche per questo. Può essere tante cose, può essere che la padrona di casa ha chiamato per dire guarda questa qua non mi paga l'affitto, io chiamo e lei non rispondo perché io già ho spiegato esaurientemente qual è la situazione. E l'ultima volta che io ho parlato con lei, io ho capito un po', assim, oramai eu não parlo nem com lei nem com nessuno, perché tipo, o mio parlare adesso è quanto ti devo, 10 euro, tieni, quanto ti devo, 100 euro, tieni. Io non parlo più con nessuno, perché io parlo una cosa e dopo dicono che io ho detto un'altra cosa, che non c'entra un bel niente. E quindi e tornando per il discorso del mio figlio, eu não alieno meu filho não, perché o meu filho sa o quanto era importante mantenere come si dice, la condivisione con suo padre perché io potessi lavorare. Il problema è che un mio figlio ha presenziato molte azioni del padre, l'ultima in speciale, e è stato mio figlio a difendere. Io, al contrario del padre che ha consegnato il figlio a quella madre, io no, se o mio figlio dice io non voglio andare con quella persona, io non lo obbligo a andare con quella persona. Comunque sia, io ho visto la paura negli occhi del mio figlio quando il campanello ha suonato e quindi io vorrei lasciare chiaro che il terrorismo, il danno psicologico fanno le assistenti sociali, fanno i giudici che di qualche modo difendono questa genitorialità condivisa e che non ascoltano il bambino, loro fanno un danno psicologico. E l'altra cosa anche riguarda al fatto che lì ho appena letto anche perché ho sentito parlare di questa mamma che ha ucciso il bambino,
però non sono andata a cercare i dettagli, però io ho appena letto. Allora, in quale circostanza questa mamma ha ucciso il bambino? Hanno trovato il bambino soffocato nel letto e la mamma che si è buttata in spiaggia con la macchina. Cioè, nessuno ha visto questa madre uccidere il bambino. Questo è stato detto, si crede di questo. Allora, ripeto, un altro motivo per cui io non ho aperto la porta, perché oramai il piano del padre del mio figlio è chiaro, farmi passare per pazza, e questo mi aveva detto la sua sorella, che è scrittrice, che è finita nella psichiatria, che non so che fine adesso fa, comunque sia, che è finita in psichiatria, che io ho il libro originale, non quello che li hanno costretta a riscrivere, perché lei mi ha pure chiamato per dire: Carla, guarda che la editrice mi ha fatto riscrivere il libro. E lei aveva ansia di dirmi: io questa ragazza non ho mai visto personalmente, lei che si è prodigata a chiamarmi quando è nato mio figlio, lei che si è prodigata a chiamarmi per dire: guarda che il libro che io ti ho dato sarà diverso del libro che adesso sarà in circolazione. Le cose che ho letto in quel libro che lei mi ha dato, un monte delle cose mi ha fatto vivere il suo padre, per cui io so che lei non stava mentendo. Io so che lo scopo di loro è quello, è di azzitirmi, ci hanno provato ad azzitirmi come hanno fatto con lei, non sono riusciti perché ho scoperto in tempo cosa del referto, e loro hanno creato un altro metodo che era quello della denuncia, di modo a fare portare mio figlio nel tribunale minorile, perché così loro avevano molto più controllo, visto che il tribunale minorile agisce di modo staccato. La Usuku mi spiace, ho già spiegato a mio figlio che ci ho provato a salvare me e lui, non è stato possibile, assim, mi sembra che non sia stato possibile. Io accompagnare mio figlio in struttura non accompagnerò per una cosa, perché non è giusto che io e mio figlio finiamo in carcere perché il criminale è il suo padre. Uno, suo padre e le sue compari. Secondo, non è assim, io non sono fatta per questi ambienti, sai? Non sono proprio fatta per questi ambienti. Non potrei essere di aiuto per il mio figlio, perché una persona che come me, cosa vado a insegnare a mio figlio? Come ho detto a tutti quanti, se io accetto, ok? Io sto insegnando a mio figlio che lui può maltrattare una donna, puoi fare quello che vuoi con una donna, che va bene così, e non è questa l'educazione che voglio dare al mio figlio. Volete educare gli uomini a fare come il suo padre? Educati voi, non io. E per me è importante che quello che sa o mio figlio, che io non l'ho abbandonato, che io non lo abbandonerò, che se lui non mi vedrà più è perché semplicemente non è giusto fare lui sostare in dinamiche ingiuste. E è una dinamica ingiusta imporre una bigenitorialità con carnefici, ok? Se io dovessi finire in carcere perché non ho pagato l'affitto, quando il padre ha dichiarato che non aveva più problemi economici e avrebbe potuto aiutare non me, aiutare il figlio, e invece preferisce fare il figlio passare per il trauma di staccarsi dalla madre, di finire in una struttura, oppure di finire con lui, ma non perché vuoi stare con lui, perché è stato obbligato a stare con lui. Se questo è amore, se questo è amore, se è questo che voi intendete per tutela del minore, io non ci sto. Io non partecipo di questo tipo di violenza. Questa è la vera violenza contro il bambino, perché se voi avevate al cuore il bambino, avevate tutelato lui quando la situazione era ancora
possibili di tutelare, quando io avevo un lavoro che potevo mantenere me e mio figlio, perché queste sono state le mie parole al maresciallo. A me basta solo che lui esca, non bisogna preoccuparsi perché eu guadagno abbastanza per me e il mio figlio, a me serve solo che lui paghi i suoi conti. E per quanto riguarda la cartella falsa, io ho chiesto l'archivazione insieme all'avvocata perché lei mi ha spiegato che comunque sarebbe una cosa lunga e le conseguenze che avrebbe per il suo padre e perché appunto il mio scopo non era fare il suo padre andare in carcere, non perché non meritasse, ma perché io sapevo che avrebbe fatto male al mio figlio più che a lui e io volevo solo liberarmi di quella situazione che stava portando solo dolore per tutti e tre, ma principalmente mettendo in rischio la vita del mio figlio, perché andare a lavorare nell'ansia di quando arrivasse a casa trovare le situazioni che ho trovato, questo sì era preoccupante. Quindi, come dice la Roberta Bruzzoni, io ho seguito i segnali. Quando è arrivato in un punto che ho visto veramente che era cresciuto oltre a dismisura i rischi, ho detto stop. E ho chiesto aiuto, ma purtroppo le femmine che sono in questi ambienti non sono assolutamente preparate e sinceramente io non voglio avere, guardi, non voglio proprio avere a che fare con loro perché o sono stupide o sono corrotte o sono lecca maschi, come dico io. E quindi le tre tipologie non possono avere a che fare con me perché effettivamente la mia esistenza è già ad altri livelli, sai? Ad altri livelli. Prova è che, ripeto, io guadagnavo più del padre del mio figlio, io ho mantenuto la casa da sola per 2 anni, mio figlio a 100%, e lui addirittura non ha neanche voluto dichiarare che io mantenevo il bambino al 100%, motivo per cui lui ha ricevuto la detrazione comodamente 50% nella busta paga delle cose che lui non ha pagato, ho sostenuto io. È finita la storia che io ho perso il mio lavoro, io ho perso la credibilità dei finanziatori, sto perdendo mio figlio, io ho perso, ho lasciato di pagare i miei debiti. Sinceramente, se questo non è violenza, io non so cosa sia, verso di me, ma principalmente verso mio figlio. Quindi, se un giudice così ha la faccia liscia di dare un mio figlio a quest'uomo, vuol dire veramente che il tribunale minorile è qualcosa che deve sparire, perché di tutelare il bambino non tutela, perché Ottavio è un bambino che ha una famiglia in Brasile che può supportarlo da tutti i punti di vista. Ottavio è italiano, poteva tranquillamente essere supportato anche qua in Italia, con le mie esperienze, con le mie competenze, un lavoro che mi permettesse di mantenere l'affitto senza troppo pensieri, è possibile, ma a loro non interessano di salvare la madre. Loro vogliono salvare le loro tasche, loro non vogliono salvare il bambino, loro non vogliono salvare le madri, loro vogliono salvare la loro tasca. Vince chi ha soldi. Io ho paura per quello che può succedere a mio figlio, si finisce nella mano dei pergolizi, ho paura di quello che possa succedere a mio figlio se finisce in una struttura e ho paura del mio figlio per quello che può succedere se finisce in una famiglia affidataria, perché sappiamo bene molti abusi che succedono e loro non hanno a chi chiedere aiuto. Il mio problema con la Fedrizzi e con la Grafe è perché giustamente io non posso avere fiducia in due persone, una che ha detto una bugia faccia a faccia al giudice, quindi le ipotesi sono due, o lei non vale niente o era d'accordo con il giudice, e la Fedrizzi perché davanti a
davanti a una dichiarazione da tenere presenti, lei mi dice non è rilevante perché non ha lasciato segno. Quindi vuol dire che se io consegno mio figlio a cura di queste persone, o mio figlio subisce violenza e vai a raccontare a loro, che cosa loro diranno? Ah, no, non ha lasciato segno, non è credibile, perché sono queste le parole che ho sentito, non è credibile. Quindi, oltre a ti dicono cerchi aiuto, poi se tu cerchi aiuto, tu devi essere pure credibile secondo i loro di criteri, perché altrimenti non serve a niente. Io voglio lasciare subito Quindi questo. non fatevi ingannare da queste pubblicità che mille. Appunto, non lasciavi ingannare delle pubblicità che c'è in tutta Trento, non sei sola, denunziati, non sei sola, bugia. Bugia della bugia, come dice mio figlio, è meglio essere sola e non avere un peso in più, piuttosto che denunciare, loro ti mettono un peso in più e ti tagliano pure la gamba. E quindi io voglio lasciare questo perché domani bisogna uscire. Non so cosa troverò là fuori, infatti ho già detto a mio figlio preparati perché non è detto, sai, preparati perché domani mi sa che la giornata sarà intensa. Io lascio perché non vorrei che domani tra il tragitto di casa e scuola succeda qualcosa e dopo venga addossato delle colpe alla madre che loro vogliono fare passare per pazza. Anche se in verità non lo è. Hai capito? E quindi, di nuovo, io non ci credo non che questa mamma ha ucciso quello bambino, perché se nessuno ha visto, le circostanze è stata questa, di trovare il bambino nel letto, la mamma buttata in mare, dentro macchina, questa è cosa da mafioso. Viva? Lógico che di no, né Tatà? Non la sto intendendo la madre, no, è morta Tatà, dentro la macchina che è caduta dentro cosa? Quindi io sinceramente io non ci credo, no, secondo me hanno ucciso questo bambino, hanno ucciso lei e hanno incenato un suicidio della parte sua, che è anche un'altra cosa che ho sempre lasciato chiaro alle forze dell'ordine, a chiunque che era più vicino a me. Se succede, guardi, non, di sicuro mi hanno fatto passare per. E mi sembra strano che qualcuno venga a suonare la domenica, ok? Allora, che loro facciano quello che pensano di fare durante la settimana, posso capire, ma la domenica non sono più così ingenua, sai? Io sono stata molto ingenua nella mia vita, ma oramai dopo tutte queste cose non tanto. Per quanto riguarda la padrona dell'appartamento, mi spiace, so che sei arrabbiata, però io non sono una, come si chiama? Una un'abusiva, io non sono un'abusiva, io sono solo una persona che è stata messa in una situazione di gravissima difficoltà, che non ho nessuno per coprire la mia spalla di immediato, che devo aspettare i tempi burocratici e questi sono lunghi. La mia priorità comunque è il mio figlio, perché finché provo il contrario sono io che sono con lui, sono io che prendo cura di lui, non una curatrice fantasma, che di sicuro lavorando per il suo bene non sta, perché se stesse si sarebbe prodigata a fare il padre, dare l'affitto e evitare che il bambino dovesse subire di nuovo un cambiamento così drastico, perché questo dovrebbe fare una curatrice. Una vera curatrice si sarebbe prodigata a sapere se con l'inverno che sta facendo, che c'è già abbastanza freddo, sapendo che io non sto lavorando stabilmente, se il bambino ha i vestiti adatti per andare a scuola, insomma, questo farebbe una vera curatrice, no? Non questa che... Insomma, quindi lascio questo video perché se Dio liberi succede qualcosa di brutto, io non sono io non ucciderei mio figlio, ok? Piuttosto come io ho fatto, farei e lui sa di questo. Io piuttosto consegno mio figlio nelle mani
della... Della neuropsichiatria. No, io non ti consegno nella mano della neuropsichiatria infantile, no. Mi sono confuso in mezzo alla famiglia di Carlo. Allora, sì, piuttosto ti consegno alla mamma di Carlo, alla famiglia di Carlo. Io piuttosto ti consegno a una famiglia affidataria come la mamma di Carlo, che non simpatizzo più di tanto, no, però vedo la efficienza, vedo Carlo, vedo la sua figlia. Io piuttosto affido mio figlio a una famiglia come loro, di medici, di 2 bambini che vanno d'accordo con mio figlio, che io vedo che mio figlio si trova bene, piuttosto di fare altre cose. Poi questo io farei, non la, come si chiama, che lui dice, la instabilità emotiva della madre. Io sono talmente instabilmente emotiva che ho perso il mio lavoro, e ho perso credibilità, e ho perso tutto, incluso la mia mamma, ma intanto sono qua a studiare per la verifica di matematica del mio figlio. E tu cosa stai facendo? Niente. Alla di prossima. Sicuro in questo orario stai di sicuro dormendo. O mangiando. O parlando con ChatGPT. Oppure con le sue, o bevendo birra con la Marcella e compagnia.